Una giornata molto significativa per i Vigili del Fuoco oggi con l'intitolazione della palestra al professor Pasquin. Sì, esattamente. Oggi abbiamo avuto occasione di dedicare il giusto merito al professor Pasquini che ha dedicato tutta la sua vita allo sport e ai Vigili del Fuoco. E la città di Arezzo, non appena sente il suo nome, lo connette immediatamente con lo sport e con i Vigili del Fuoco Aretini, per cui per noi è un giusto riconoscimento a una persona che si è spesa e che ha speso tutta la sua vita per i Vigili del Fuoco. Tanti ricordi, tanti ragazzi, tante gare che ci sono state bellissime e dei traguardi raggiunti e anche a volte qualche amarezza indubbiamente come in tutte le cose, ma mio marito ha dedicato la vita. Io scherzando, l'ho detto anche qualche altra volta, nei primi tempi dicevo sempre, ma io sono la seconda moglie, la prima è la ginnastica. Oggi con questa intitolazione sottolineiamo l'importanza ancora una volta dello sport, l'importanza dell'impegno dei Vigili del Fuoco, del gruppo di ginnastica, del gruppo sportivo dei Vigili del Fuoco, che aggiungono alla loro importantissima attività e all'impegno quotidiano anche questa bellissima espressione sportiva. Il sindaco non poteva mancare come ex allievo e come l'abbiamo sottolineato anche durante la giostra, come vice campione italiano con questa meravigliosa squadra di ginnasti, ricordiamolo. È stato un momento particolarmente felice per tutti noi, eravamo in nove, è un gruppo sportivo, un gruppo di campioncini che il professor Pasquini aveva coltivato in questa palestra dal 63 appunto al 69, anno in cui cogliemmo il risultato più bello, più importante e anche direi più significativo. E nell'ufficio del professor Pasquini non mancava mai la fotografia con noi nove e lui ovviamente a far bella mostra di noi. Fu un risultato importante, ma come ho detto anche prima nel mio breve messaggio di saluto, quello che è stato importante è stato il livello di formazione che lui ci ha dato, non solo sportiva ma anche etica e come dire di uomini giovani.